Il libro fondamentalmente è un libro dedicato di fatto a una bambina, perché è un libro rivolto soprattutto a una speranza per le nuove generazioni. Anche quando parlavamo con Ignazio, che quando mi ha fatto l'intervista su Blogamarí, si parlava appunto di quasi una sorta di caduta dell'impero, no? Una caduta dell'impero, una sorta di inizio di Medioevo, se vogliamo dirla con McIntyre, no? E mi diceva, ma questa è una cosa di auspicabile. Non lo so, sicuramente quello che non è auspicabile è seguire come stiamo seguendo. Questa è la questione fondamentale. Fondamentalmente il libro parla su una scelta che siamo obbligati a fare oggi come oggi, se continuare ad essere denaro o se vogliamo ricominciare ad essere esseri umani per davvero. E quindi il libro si dispiega vedendo nella crisi, diciamo che è un racconto distopico, ma neanche più, è un racconto utopico e distopico allo stesso tempo. Ed è una narrazione che è ambientata in un futuro leggermente indefinito, di qua a qualche generazione, e propone la crisi semplicemente come un'occasione. Lo diceva già Einstein, semplicemente dobbiamo vedere la crisi come uno specchio che ci dice semplicemente cosa siamo diventati. La crisi non è altro che uno specchio e bisogna capire se, diciamo con Ignazio, è come la crisi ci sta davanti come un medico che ci vede dopo tanto tempo che ci siamo lasciati all'incuria, al disperdere la nostra salute, e ci dice: ma come ti sei ridotto? E allora esci fuori, fatti una corsa, adotta uno stile di vita più sano, e la crisi ci sta dicendo questo. Dobbiamo essere uomini migliori, chiamati ad essere uomini migliori, a costruire un mondo migliore per generazioni come queste, che sono ancora sono ignare di quello che hanno attorno. Quindi. Ci lasciamo con una canzone che avevo scritto proprio su Alghero, una ballata che un mio amico spagnolo, Jordi, ha scritto l'epitaffio di Alghero. Vediamo un pochettino. Finiamo così e poi più tardi chi vuole venire ci si trova al Barone, d'accordo? Dove l'aria si portava con sé salì, io e la mia anima scaldati dal sole, si discorreva di filosofia, guardando le coste di Alghero. I ragazzi fumano tra le ombre del giardino e cercano il mondo in qualche sorso di vino, così poi lo pisciano un po' tutto via in una stradina di
troppi in preda ad una brutta malattia che gli fece il cuore di pianare, laddove l'anima si porta con sé i sali. Non ci passa neanche più il buon Dio, e di tanti pensieri e ragioni che me ne faccio io, se ormai il mondo mi stranierò. Ciao.